Il nome del Pantese, dal Vangelo secondo Matteo, in quel tempo Gesù risolto, gli stessi discepoli, è stato dato a me un nipotere in cielo e in terra, andate lungo e fate i miei discepoli in tutte le nazioni, parcheggiandole nel nome del Padre, del Dio e dello Spirito Santo, segnando loro a seppare le cose che di lui. Grazie mille, grazie mille, grazie mille, grazie mille. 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 Grazie. Grazie. Oh, mi potete muovere? Grazie. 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 L'acqua. È buono. È buono. No, non puoi, puoi, puoi. No, no, non puoi. Nasi potessi inviare. È buono, non puoi. Allora, dove andiamo Paoletto? Da caso andiamo al gioco. È sposta, ma è fredda quella. Vuoi l'acqua? Siede Maria, siede. No, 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 sta con una penata. Mamma, metto un po' di aspergine. Che ora se ne andiamo, come giri filmi che ne andiamo. Stai attento a quello che viene troppo grosso, eh? La medaglia. E poi non ci deva più. E quel coso, cos'è quello scatto? E' bene, non lo puoi aprirlo. E allora, vedi, eh? Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Mi ha dato una penata. Malta, hai gunti di euro? Non lo so, non lo so. No, ecco presente, non lo so. E i chiunque. In realtà... Supra. Sì, un bambino. Però è responsabile. E i Roseto, non lo so. Tiene uno a bailarì al giro. Cosa deve farenllo suo superfografico per il loro concho. E' bello che fa tutto quello che sta dicendo così bene, quindi non è bello economico. Gira un bambino. Dall'altra parte. E' bello che io ne ho creato. Anche, ma devi mettere sopra una bottiglia. E' bello che stai facendo sui primo piano la signora. No, a tua cognata lo devo fare. Dove deve andare? Dove deve andare? Mari, perché ti nascondi? Mettiti in posto. È bello. Io non ti pasti. Va bene, si mette nel foco. E' bello, si, è un antinacciaio, non è un antinacciaio, come mi serve qualche cosa antinacciaio. Sì, è un antinacciaio, non è un antinacciaio, non è un antinacciaio. Sì, è un antinacciaio, non è un antinacciaio, non è un antinacciaio, non è un antinacciaio.